Brandon Hartley riporta la Red Bull al top. Il driver neozelandese della Epsilon Euskadi ha imposto infatti il suo ritmo frenetico e inavvicinabile sul circuito belga di Zolder, teatro del primo round dell'Eurocup di Formula Renault 2000. Dopo aver primeggiato nelle prove libere e in qualifica, Hartley ha fatto un plane, vincendo le due gare e facendo registrare in entrambe il best lap. Una dimostrazione di forza chiara che non ha lasciato dubbi sulla bontà del pacchetto pilota monoposto. Alle sue spalle, in gara 1, ha chiuso il rookie Tristan Vautier, del Team Graf, un francesino tutto pepe di cui sentiremo parlare, data la maturità con cui ha gestito la gara, la sua seconda nella categoria, dopo quella d'apertura del campionato francese di due settimane fa. Terzo gradino del podio per Nelson Panciatici, che approfitta della squalifica combinata all'olandese della Prema, Henky Waschmidt, estromesso appunto dopo le verifiche tecniche. A seguire, un buon Alguersuari precede nella top 10 Niemela, Tarvey, Oaks, Kekle, Egevald e Charles Peak. Nella mischia della dura bagarre si sono distinti a ridosso dei primi 10 Alcaraz, Neblisky, Mary e Daniel Zampieri, col portacolori della Crown Competition che ha dato spettacolo con una rimonta dalla 28esima posizione iniziale, imitato dall'amico e compagno di squadra Giovanni Nava, il quale ha chiuso con un incoraggiante 22esimo posto dopo essere scattato dall'esterno della 17esima fila della griglia di partenza al suo esordio in Eurocup. In gara 2 Hartley trionfa nuovamente mantenendo un discreto vantaggio di sicurezza nonostante un ingresso della safety car a metà gara a causa di alcune uscite di pista a centro gruppo. Piazza d'onore per un inferocito Waschmidt davanti al sempre più sorprendente Vautier e al British di Genser Oliver Tarvey, seguito da un ritrovato Coletti che precede Kekle e Oaks. Chiudono la top 10 Niemela e Roberto Meri, a seguire Marzouan, Laimer, Mika Maki e Daniel Zampieri, resosi autore di un'altra buonissima rimonta che lo ha condotto al 14esimo posto finale davanti al pilota DDP Andrea Caldarelli. Applausi anche per il napoletano Giovanni Nava, che ha confermato tutta la sua grinta, chiudendo al 19esimo posto dopo essere scattato dal fondo dello schieramento.